la volpe e l'uva una volpe affamata vide dei grappoli d'uva che pendevano da un pergolato e tentò di afferrarli ma non ci riuscì robaccia cerva disse allora tra sé e sé e se ne andò così anche fra gli uomini c'è chi non riuscendo per incapacità a raggiungere il suo intento ne dà la colpa alle circostanze L'oiseleur, l'autour e l'alouette Les injustices dei pervers servent souvent d'excusi au nôtre Telle è la loi dell'univers Se tu vuoi che t'épargne, èpargne anche gli altri Un manon, un miroir prenava dei oisillons Il fantone brillante attire una alouette Allora, un autour, planant sulle sillone Descendere, fond e se jette sulle che chanta Quoique, près du tombeau Elle aveva evité la perfide machine Lorsque, se rencontrant sous la main de l'oiseau Elle sent son ongle maligne Pendant qu'à la plumè, l'autour s'est occupé Lui-même, sous les raies, demeure enveloppé L'oiseleur, laisse-moi, dit-il, en son langage Je ne t'ai jamais fait de mal L'oiseleur repartit Ce petit animal, t'en avessi fait davantage ? 小象洗衣服 小象刚刚踢完足球回到家 满身臭汗的小象洗了个澡 把脏兮兮的衣服换了下来 小象看到有很多的脏衣服没有洗 这些脏衣服都是自己的 小象想着妈妈每天为自己辛苦洗衣服 自己有些心疼妈妈 于是决定要自己洗衣服 小象把自己的脏衣服都放进了洗衣机 还有爸爸和妈妈的衣服 大象爸爸和妈妈回来看到累得满头大汗的小象 高兴地说 真是个懂事的好孩子 小象把衣服从洗衣机里拿出来 可是衣服全都变成了蓝色 小象不知道这是怎么回事 象妈妈笑着说 那是小象没有把颜色重的衣服和颜色轻的衣服分开洗 还有不一样颜色的衣服也要分开洗 不然就会像今天一样 衣服会染成其他的颜色 小象点了点头 小象记住了应该怎么洗衣服 小朋友们记住了吗 小象看起来 che era fuori, a fuori partecipi di coltino di fuori. and fell into the river along with the coal. But the bean was safe. It had such a hearty laugh that it split into two. A tailor who was passing by saw the bean and sewed it together with a black thread. That is why beans have a black seam.